Allora, parto da una considerazione, che l'unico libro sulla poesia sudafricana è questo che pubblicai tanti anni fa assieme a quello che allora era il mio professore a Ca' Foscari, Armando Pajevic, ed è un libro che viene fuori dalla sua esperienza e dal mio soggiorno in Sudafrica tra il 90 e il 91, perché la storia inizia con un poeta del quale poi vi leggerò un testo che volevo tradurre, poi ho finito per tradurre quasi tutti i poeti sudafricani del Novecento insieme a Pajevic. Il libro purtroppo è il primo, ma è rimasto anche l'ultimo. È stato pubblicato il giorno delle prime elezioni libere in Sudafrica. Sto parlando del maggio del 94, quindi questo libro ha già 16 anni. Io sono invecchiato, il libro non è più disponibile, qualcuno lo legge nelle biblioteche e una grande sorpresa, e mi aggancio alla tematica di questa mostra, la grande sorpresa è che uno di quelli che aveva comprato il libro allora era Giovanni Mio, del quale voi vedete qui le fotografie. Io Giovanni Mio non l'ho mai conosciuto, non l'ho mai incontrato fino a un mese fa, quando lui mi ha detto di questo progetto per la mostra. E mi ha detto: io ho tutti i tuoi libri, non so a quale libro si riferisse, ma aveva questo e aveva un libro di Livingstone, un poeta sudafricano che io tradussi nel 92, quindi parliamo di libri molto vecchi, ormai esauriti. E mi disse: sai, vorrei invitarti a partecipare a questa mostra che per me è importante perché io porto le mie foto dal Sudafrica assieme a una fotografa di Durban, una sudafricana che abita vicinissimo dove io ho abitato in quei 2 anni di soggiorno in Sudafrica. Per cui mi sembrava una bella occasione, anche una bella coincidenza. Ecco perché vi parlo di questo libro, perché lui venne nel mio ufficio un mese e mezzo fa portando questo libro, è introvabile, questa è la mia unica copia, io ne ho solo una e lui ne aveva una. Quindi questo è un preambolo. Questo parla di uno di questi canti che loro in genere facevano usando un arco, l'arco stesso con il quale cacciavano e anche l'arco con il quale su una sola corda suonavano i loro canti. Quindi stiamo cercando di ricostruire quella che era l'atmosfera di queste serate. Sedeva. Al suo percuotere la corda dell'arco, ecco una nuvola in cielo. Pizzicava un ritmo che chiamava raccolta alla nuvola e ci svegliammo nella nuvola, col sole d'improvviso offuscato. Udiva dalla nuvola venire un vibrato lontano. Ci trovammo svegliandoci nella nuvola in sonno. E una pioggia iniziava per finire solo al tramonto. La pioggia batteva, copiosa, tra quei due tramonti. Thank you.